Poi i soliti discorsi, non è la religione il fanatismo, sì, ma la religione da millemmi del fanatismo è un produttore premiato e non si regisca con l'odio, sì, ma nemmeno con mollezza, sono stanco di discussioni, preferisco pregare. Dollaro Dio crepa per noi, Allà Dio crepa per noi, Euro Dio crepa per noi, Yahweh Dio crepa per noi, Potenti di tutte le religioni crepate per noi, Potenti di tutte le banche crepate per noi, Santi criminali crepate per noi, Beati imbecilli crepate per noi, Maschio Dio crepa per noi, Vergine Dea crepa per noi, Arcangeli delle armi crepate per noi, Troni e dominazioni crepate per noi, Sacri Vangeli del potere crepate per noi, Epistole dell'ipocrisia crepate per noi, Timore nostro crepa con noi, Figliaccheria nostra crepa con noi, Sia vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile e inutile lamento, Porco, Porco, Porta il potere re dell'universo, I cieli e la terra sono pieni della tua poria, Ci danna, ci danna, ci danna uccidendo ogni sogno, Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, Non avere pietà di nessuno, Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, Togli a noi questa pace di morte, Figli nostri che state sulla terra, riprendete il vostro nome, Abbiate la vostra libertà come in cuore, così nelle mani, Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano, Cadete nella tentazione di liberarvi dal male, vivete ogni amore, Non possedete altro mai che la vostra meraviglia di fame.